Christine Lorrain, Associazione Un Chemin pour Demain. Lo slancio immenso di generosità da parte di tutti ci tocca enormemente. L'adesione di ciascuno non rappresenta semplicemente la partecipazione materiale utile a far vivere l'associazione. L'adesione sottolinea il coinvolgimento di ognuno in questa lotta terribile, questa lotta che la nostra società non dovrebbe più imporre, questa lotta che non è altro se non il riconoscimento di una giustizia sulla quale si sarebbe dovuto, invece che potuto, fare affidamento per il ricordo dei nostri figli, i quali non chiedevano che di vivere una sana esistenza di cittadini onesti, rispettosi di valori che erano stati loro inculcati. Un'esistenza sconosciuta da questi recidivi della violenza, questi assassini che, guidati dalla sola legge del più forte, ignorando totalmente il valore della vita, devono essere tenuti per sempre al di fuori della nostra società. Ed il per sempre è giustificato dalla certezza, dopo un certo numero di delitti e di assassini, che essi rimarranno incurabili. Noi ci impegniamo, in contrapposizione, a spedire i moduli di adesione e sottolineiamo ancora una volta quanto l'energia positiva di ognuno ci aiuti a continuare una lotta che porteremo avanti fino al riconoscimento definitivo dell'omicidio stradale volontario con circostanze aggravanti. Omicidio volontario stradale con dolo. Ilir Bedi, sei un assassino. I giudici hanno riconosciuto la tua colpevolezza. Hai ucciso 4 giovani dopo aver ignorato gli avvertimenti di 13 automobilisti che avrebbero potuto salvarli. Hai continuato, ben consapevole dei tuoi atti. Hai continuato finché non sei stato fermato dall'assassinio dei nostri figli. Tu eri già un violento della strada, un recidivo violento. Sei per sempre un assassino. Hai distrutto 5 vite, 4 morti ed il loro amico sopravvissuto. Hai distrutto 5 famiglie. Devi restare in carcere per sempre perché, per te, la vita non ha alcun valore se non la tua, ed è solo per questo che hai l'ardire di fare ricorso in Cassazione. Non l'accetteremo mai, non uscirai mai. Christine Lorrain, Association Un Chemin pour Demain. L'immense élan de générosité de la part de tous nous touche extrêmement. L'adhésion de chacun ne représente pas simplement la participation matérielle, utile à faire vivre l'association. L'adhésion marque l'implication de chacun dans ce combat terrible, ce combat que notre société ne devrait plus infliger, ce combat qui n'est autre que la reconnaissance d'une justice sur laquelle on aurait dû, au contraire, pouvoir s'appuyer pour la mémoire de nos enfants qui ne demandaient qu'à vivre dans une existence saine d'honnêtes citoyens, respectueux de valeurs qui leur avaient été inculquées. Une existence inconnue de ces récidivistes de la violence, ces meurtriers qui, menés par la seule loi du plus fort, ignorant totalement la valeur de la vie, doivent à jamais être relégués hors de notre société et à jamais, car on a la certitude, après un certain nombre de délits et meurtres, qu'ils demeureront incurables. Nous nous engageons à envoyer les bulletins d'adhésion par retour et soulignons encore combien l'énergie positive de tous nous aide à continuer un combat que nous mènerons jusqu'à la reconnaissance définitive de l'omicide volontaire routier avec des circonstances aggravantes. Omicidio volontario stradale con dolo. Ilir Bedi, tu es un assassin. Les juges ont reconnu ta culpabilité
tu as tué 4 jeunes, après avoir fait fi des alertes de 13 automobilistes qui auraient pu les sauver. Tu as continué, en pleine conscience de tes actes. Tu as continué jusqu'à ce que tu sois stoppé par le maître de nos enfants. Tu étais déjà un violent sur la route, un violent récidiviste. Tu es un meurtrier à jamais. Tu as détruit 5 vies, 4 morts et leurs amis survivants. Tu as tué 5 familles. À jamais, tu dois rester enfermé, car pour toi, la vie n'a aucune valeur, sinon la tienne. Et c'est pourquoi tu oses te pourvoir en cassation. Jamais on acceptera, jamais tu ne sortiras.